erano da indonesia, 3 di loro bravi però devi sapere una storia qui stasera c'è un mio amico che si chiama Beppe e io quando avevo 13 anni, 12, mi trovavo con lui nella sua casa, in The Jungle Medicine e noi ci mettevamo davanti a uno specchio e facevamo le canzoni dei Beatles, c'eravamo anche tagliati i capelli corti per assomigliare ai Beatles e cantavamo She loves you, yeah, yeah, yeah She loves you, yeah, yeah, yeah Io non l'ho fatto mai Io sì, in Italia, qua Torino No, no, io ho fatto proprio anche anche un 10.000 volte Hai visto? I mean, I mean... Io potevo essere un Beatle from when I was 2 years old Sì Sono stati grandi, sono stati grandi Ok, eccoci qua Ok, va bene Ciao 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 Ciao